Abbiamo un ordine cronologico, prima inizia l'inverno, poi viene la primavera, poi viene l'estate e poi viene l'autunno Quindi l'inverno è la prima, primavera seconda, terza estate, quarta e... Un homenaje monimo, para ti ven y moré, en nombre de la charanta, che llegue hasta donde estés, con e sin penetración, es orgullo y su alegría, Quando il canto su un montuno, sienterò che tu s'entica, a pegnano che vuoi non vai l'autunno Come vi sentite prima della sfilata? Emozionate, tese, tranquille? Quando tranquille, per il momento, quando c'è di vera su poco, poi inizierà giù Cosa vi aspettate da questo lungosso? Questa è una bella, comunque vada... Voi? La stessa Sicuramente, ognuno di noi spera la vita, non saremmo qua Poi, prendiamo quello che ci fa Su? La stessa In bocca a luna, emozionata, tesa, tranquilla? Cosa ti aspetti? Io sono delle emergenti, quindi sono un po' più tranquilla delle altre, perché tanto so che... Mi diverterò solamente Io in bocca a luce Prima della sfilata siete tese, emozionate Buon arbolito, potete riportare? Sì E poi mi chiamate, siete vostri nomi? Cristiano, Adriano, Milania Ma dove arrivate? Porta in verde Paragono, Pocca d'Ali Potevi aspettare da questa finale Mi divertisci? Eh, abbiamo fatto tanta amicizia Vedetevi per rispettare l'ospettacolo, perché? Io non penso che, se non mi aspettano, possiamo dire di vincere, comunque penso sia lo spettacolo migliore Però un bel trampolino di lancio per entrare nel mondo dello spettacolo Adesso, se abbiamo la possibilità, se no, è bello Tu sei tese, emozionate, come sei prima della finale? Sì, come ti sei bello? Come sei prima della finale? Io voglio essere preginattica E non sei emozionata? No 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 Grazie a tutti.